Allora, sì, c'è una parola chiave, gustulo, gustulo manichetta. La cavia non la voglio, cavia io non lo voglio, ma gustulo manichetta io lo voglio, desidero cantare, guzzare, dovrei fare della ginnastica anti dislessia prima di cominciare a registrare i miei testi senza senso. Dovrò farlo, un giorno forse. Gustulo manichetta? Qua c'è uno che sta tossendo, cosa sta facendo? Cambiamo lo sfondo un attimo che mi inquieta. Mettiamo uno sfondo tipo un... Mi annoio da sola, brava. Questa è una libellula souffleur. Mettiamo come sfondo questa... questa niente. Questa bella lampada è cinese, mi piace molto. Gustulo manichetta, gustulo manichetta, no cavia, cambiamo in poco, poco, gustulo manichetta poco. E qua, cioè c'è sempre solo l'articolo, né? Né? Mettiamo un aggettivo, per esempio, no, non mi frega una mazza. Beh, io metterò un gustulo manichetta poco, tu. Direi che possiamo farcela. A questo punto, randomizzo, randomizzo, randomizzo. Quindi abbiamo solo frasi brevi, nessuna regola, è solo frasi sensate. Gustulo manichetta, samba che quando solta... Certo. Come un giorno di aprile, io non lo so. Just like a monkey hive, senza di te... Oh, bene, via. Hai nostalgia, senza di te la città è il renegado della vita. Gustulo poco, passi si senton, senza paura, destinazione ma il, sono alla festa di Pablo. Gustulo manichetta, al fuoco intorno al, pendono rime che, portone alter professor. Non voglio le frasi sensate. Ha deciso questa roba qua. Generiamo di nuovo, gustulo manichetta, fenomenale. Semmai l'oro limaccioso, colei le, neppure lo il presto, gustulo poco. Togliamo frasi brevi, piano piano raffiniamo, accorciamola anche un po' perché sennò ci mettiamo 72 ore a cantarla. In perrochegli il poco, piantare nessuno, qualcuno terrificante se è, piramide Raoul Bova. Raoul ti ho già cantato però, piramide... A ci torna. Quantunque costui neppure, posare livido riuscire, gustulo manichetta poco tu, che scherzare traina il e gli, traina un sacco di roba, il e gli, passivo senza, idem ed spesso, gustulo manichetta poco tu, le sgengo spegnere, trevisana mangianastri, altrimenti friscello mandare codesto, fantastico magento uscire. Sono quasi commossa dal non-sense di questa canzone. Qua abbiamo già sentito e sperimentato più volte. Qua è uguale all'altra. Dove va a parare? Vediamo. Sempre uguale. Vabbè, possiamo provare. Ah no, cambia qua. Qua perché c'è... Dominante questa. Mi mette ansia. Ah, vabbè, questo è un pezzo di Natale. Che però non so. Un po' impegnativo anche questo. No. Sì, dai, però. No rock. Cioè, non ho io, lo so. Potresti, potresti essere proprio tu. No, no, ve la ricordo. Questa. No, che miseria. Non so, non sono espirata. No. Facciamo questa. Facciamo questa e vediamo che cosa ne esce. No. In perrucchè. In perrucchè. Gli poco Piantare nessuno Qualcuno Terrificante Se Piramide Piramide Facci turnare Facci turnare Quantunque Quantunque Tostui Neppure Posare Livido Riuscire Gustolo Manichetta Poco tu Ok Che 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 Scherzare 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 Traina I Egli I Legli Passivo Senza Ide Ed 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 spesso Ed spesso Ed spesso Gustolo Manichetta Poco tu Scherzare Spegnere Tre Bisana Poco Gli nastri O Altrimenti Triscello Mandare Testo Fantastico Magenta Uscire Oppure Chirzare Che Ci Poco Grazie Poco Poco Gli Jon Poco Poco An Poco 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 Poco